Ah, ecco. Ma c'è qualcuno? Ma chi è questa caciara da questa parte? No, ma Cesare, aspetta, ogni Cesare, volta che Cesare, porti vieni qui. Cesare, vieni qui, vieni qui. Questa puntata dobbiamo farvi vedere il nostro Cesare. Guarda che spettacolo! Il nostro Cesare, lui è il cameriere di questa edizione di Mille Voci. Viene direttamente da San Paolo, il quartiere di Roma. San Paolo, no, no. Gabriele, San Paolo in Brasile. Lui viene direttamente dal Brasile. Ma ti pare che dopo tutte queste puntate che ci sono state qui, dico, ma che non lo so che lui viene da. Da San Paolo del Brasile, dove parlano in inglese? Sì. Come si parla in portoghese? Portoghese. E in Portogallo invece si parla brasiliano? Va bene. Così per grazie compensare, Cesare, no? Continua a rifocillare i nostri ospiti mentre noi offriamo la scena. Sì, prego. Daniele, vieni. I Romance. Ecco, i Romance. Ecco. Tu hai un microfono anche per lui? Eccolo. Oppure è pronto qui? Ecco, vai. Intanto vorrei fare i complimenti a questa signora qui, che ho avuto l'onore anche di cantarci un brano. È o no? Vero. Mi sbaglio? No, e questo senza te. No, noi io e te abbiamo cantato insieme quella. La stella più bella. Ma anche l'altra, no? No, l'altra non ero io. Io e te abbiamo cantato insieme la stella più bella. Che ha scritto il nostro carissimo amico Claudio Natilli. Che è l'inedito sempre. Che è nel mio CD, quindi è un piacere ricordare Claudio autore, e i suoi Claudio brani. Natilli. L'autore di tutti i brani di Roma. Anche il prossimo, anche il vostro. Il prossimo è anche mio, una parte. E anche tuo. Sì, il prossimo che dedichiamo. Tu che cosa hai scritto, il testo o la musica? La musica. Tu hai scritto la musica e lui il testo. No, lui ha scritto la musica, sì, poi altri hanno fatto il testo. Ma quanti siete? Siamo in tre, credo. C'è una grande collaborazione, un grande fermento all'interno di questo gruppo. Un'equipe, molti sono i vostri successi. Quello di questa puntata, quale sarà? Questo di questa sera è un brano particolare, che è un po' fuori dal solito, perché noi le nostre canzoni parlano tutte d'amore, sai, no? La mia donna, caro amore mio, il mattino dell'amore, voglia di mare, insomma è tutto amore. Adesso manca la materia prima. Stavolta è un amore per i ragazzi italiani che devono andare fuori a lavorare all'estero per cercare fortuna, per cui è un omaggio ai ragazzi italiani. Bene, allora. E il titolo della canzone? Ragazzi soli. Perché? Perché i ragazzi sono soli. Perché sono soli? E sono soli perché purtroppo sono andati via e prima che tornano... capito? E dopo, però vanno via da soli e poi non è detto che tornino da soli, forse magari si sposano e portano qui, capito? Beh, speriamo che tornino con un po' di lavoro ben solido. Certo, è più facile con i soldi, diciamo, trovare la compagnia giusta, vero? Bravo. Perfetto. Con ragazzi soli i Romance. Lasciamoli prego. Soli. Ragazzi contro il vento, delusi e senza i sogni dell'età. Ragazzi soli e persi nel loro futuro. Ragazzi nei guai, ragazzi dal cuore grande, vi spalano fango e danno speranze a chi non ce la fa più. Ragazzi soli come le vele senza il vento in alto mare. Ragazzi messi al muro dall'indifferenza. Ragazzi uniti da Facebook, a volte impulsivi, col viso senza più sorrisi, con un profilo virtuale. Così va via la realtà. Ragazzi soli in cerca di un'anima, stanno arrivando in fondo ad un vicolo. Dobbiamo
dobbiamo fare come i vecchi hanno fatto per noi. Guardarci dentro, cambiare strada in fretta e poi andare avanti a testa alta insieme a loro. Ragazzi laureati fuori dall'Italia, apprezzati. E come non capirli se sono indignati? Ragazzi parcheggiati nel buio da troppe promesse mancate, stretti nello stesso disagio a inseguire qua e là la fortuna. Ragazzi sempre in disparte, ascoltati ma decisi, che danno fuoco alle idee, così la notte va via, va via. Ragazzi soli in mezzo ad un vicolo, bisogna fare presto perché ora tocca a noi. Se non vogliamo che ci venga poi detto così, cari signori, la colpa ce l'avete voi, la colpa ce l'avete voi. Certo signori, la colpa ce l'avete voi. Romance.